Ladies and gentlemen, runners, let us welcome you to Naples, where the local time is 8:30. We ask you to remain in your seats with your seatbelt securely fastened until the aircraft has come to complete your final stop and the fasten seatbelt sign has been switched off you by the captain. And also exercise extreme caution when opening the overhead lockers, as items may become dislodged during the flight, fall down and cause injuries. And if you smoke, refrain from doing so until you reach the designated smoking area, which is outside the terminal building. On behalf of the captain, first office and your onboard crew today, we would like to thank you for choosing to fly with us. We hope to see you in another scheduled service in the very near future. Once again, thank you and have a lovely day. Signore e signori, Ryanair vi dà il benvenuto all'aeroporto di Napoli, dove sono circa le 8:30. Vi preghiamo di rimanere seduti finché l'aeromobile non sarà completamente fermo e parcheggiato. Ancora una volta vi ringraziamo per aver volato con noi e auguriamo a tutti una buona giornata. Signore e signori, posso avere un attimo di attenzione? Allora, a causa di restrizioni Covid che sono ancora vigenti qui a bordo, una volta che l'aeromobile sarà fermo dovete rimanere tutti quanti seduti, perché sbarcheremo l'aereo una fila alla volta. Ancora una volta, tutti seduti. Questo vuol dire che quando l'aeromobile sarà fermo nessuno si deve alzare per aprire le cappelliere, non prendete valigie, non prendete cappotti. Chiediamo a tutti il massimo della collaborazione. Ancora una volta, quando l'aereo sarà fermo, che nessuno si alzi. Poi, una volta che avrò dato il comando, solo la fila 1 e la fila 35 potranno iniziare ad alzarsi e a prendere le proprie cose. Una volta che la fila 1 e 35 saranno libere, faranno lo stesso la 34 e la fila 2. Per il momento tutti quanti seduti, che nessuno apra le